catania così sognata per me lontana beatrice gridava catania catania guarda quanto è bella modesta guarda e anche tu eri brando guarda la tua città sbalordita da quella vicinanza aprì gli occhi per richiuderli accecata da quell'immensità di tetti neri lucenti al sole precipitanti verso un cielo blu che si strideva all'infinito laddove lo sguardo poteva arrivare il mare il mare di tutsu blu con gli occhi pieni di quello spazio di luce incontenibile che anche sotto le palpebre serrate non mi voleva lasciare mi sentì dire andiamo a vederlo da vicino subito appena la macchina si fermò col fiato mozzo balsai fuori e forse perché mi aspettavo di vederlo dall'alto come prima dovetti alzare gli occhi per trovare quel cielo liquido rovesciato che fuggiva calmo verso una libertà grazie grazie